Cari amici, buona giornata, buon sabato santo. Pensate, domani è Pasqua di Resurrezione. Viviamo intensamente questa giornata e da parte mia vi propongo, come già sapete, l'ascolto e il commento in forma di dialogo al Signore di alcune parole di Gesù in croce. Come è importante cogliere le ultime parole della vita di una persona. E nella Chiesa noi cogliamo con grande affetto e cura le ultime parole di Gesù in croce. Oggi ascolteremo e io commenterò le ultime due, la sesta e la settima. È compiuto. Vi era lì un vaso pieno di aceto. Posero perciò una spugna imbevuta di aceto in cima a una canna e gliela accostarono alla bocca. Dopo aver preso l'aceto, Gesù disse: «È compiuto», e chinato il capo, consegnò lo spirito. È compiuto. Poco prima di dare l'ultimo respiro, tu, Signore, dalla croce, proferisci questa parola: è compiuto. Come mi piacerebbe penetrare nei tuoi pensieri e sentimenti per comprendere fino in fondo il significato di questa tua parola. Certamente, essa non significa, come spesso ci capita di dire o di sentir dire, è finita. Non è questo il linguaggio che corrisponde al tuo modo di vivere. Tu non hai mai subito nulla da dover dire alla sua conclusione finalmente è finita, quasi volendo liberarti di una cosa insopportabile. Il tuo modo di affrontare la vita e le sue sfide è sempre stato consapevole e libero. Sì, tu non hai subito le situazioni e i problemi, ma li hai sempre affrontati e guardati e presi di fronte con grande coraggio e determinatezza. Esortavi i tuoi discepoli ad andare decisamente con te a Gerusalemme, perché dicevi: è lì che sono chiamato ad affrontare il dramma finale della mia vita, come è accaduto ad ogni profeta di Dio. A me sembra di capire che la tua parola è compiuto vuol dire è stato compiuto, ho portato a termine, ho portato a compimento. Si realizza ora quello che il tuo amico Giovanni scrive nel suo Vangelo a riguardo dell'inizio dell'ultima cena. Gesù, avendo amato i suoi che erano nel mondo, li amò sino alla fine. Ciò che è compiuto è il tuo cammino sulla via dell'amore. Hai amato fino in fondo. Hai vissuto l'amore fino alle sue estreme conseguenze. Come trova armonia nella tua vita, o Signore, la realtà dell'amore? Tu hai annunciato Dio amore. Hai predicato l'esigenza di amare Dio con tutto il cuore e con tutte le forze. Hai aggiunto che anche l'amore del prossimo è la prova dell'amore vero verso Dio. Hai raccontato Dio amore con parabole stupende.
come quella di un Dio che assomiglia a un pastore che va in cerca finché trova la pecora smarrita, oppure quella del Padre misericordioso che, offeso dal Figlio, sa attenderne il ritorno e lo accoglie nuovamente in casa. E poi hai raccontato di un buon samaritano che sa soccorrere l'uomo caduto nelle mani dei briganti. Ma tu non solo hai compiuto il racconto dell'amore, tu hai anche vissuto con tutto te stesso ciò che hai raccontato. Hai vissuto l'amore di amicizia, l'amore verso i piccoli, l'amore verso i peccatori e soprattutto l'amore verso i nemici, che in te non è mai stato debolezza o rinuncia, ma forza mite che interroga la coscienza e il cuore anche del nemico e dell'oppressore. Grazie, Signore. Con te abbiamo conosciuto che è possibile percorrere la via dell'amore fino alla fine e nella sua misura più piena. In te l'amore si è veramente compiuto. Padre, nelle tue mani consegno il mio spirito. Era già verso mezzogiorno e si fece buio su tutta la terra fino alle 3 del pomeriggio, perché il sole si era eclissato. Il velo del Tempio si squarciò a metà. Gesù, gridando a gran voce, disse: Padre, nelle tue mani consegno il mio spirito. Detto questo, spirò. È la tua ultima parola, Signore. Tu che sei venuto dal Padre e ritorni al Padre, a Lui ora rivolgi la tua ultima parola. Forse è indelicato voler comprendere fino in fondo questa tua preghiera, Signore. Ogni preghiera è segreta e tu ci hai insegnato a pregare il Padre nel segreto. Ma tu sei anche nostro fratello maggiore, nostra guida e maestro. Noi vogliamo imparare da te e tu sei disposto a insegnarci le cose del Padre tuo. Desidero allora entrare, sia pure in punta di piedi, nel mistero grande di questa tua parola. Padre, dici. Sulle tue labbra e nel tuo cuore questa parola Padre è affettuosissima. Lo studioso della Bibbia dice che il tuo modo abituale di chiamare Dio era papà, papà mio, così come fa un bambino che ripone piena fiducia nel suo papà. Nella tua vita pubblica era abituale per te invocare il Padre, come quando hai esultato di gioia nel constatare che l'annuncio del regno era accolto dai piccoli, o quando di fronte alla folla affamata hai voluto ringraziare il Padre per i 5 pani nella certezza della loro moltiplicazione per tutti. E ancora quando ti sei avvicinato alla tomba di Lazzaro per ridargli la vita. E soprattutto quando nell'orto degli Olivi lo invocavi perché, se fosse sua volontà, allontanasse da te
il calice della passione. Sempre, in ogni cosa, hai cercato il Padre come interlocutore del tuo dialogo d'amore. Ora rivolgi al Padre la tua ultima parola. Non è più parola di invocazione, né parola di lode o di ringraziamento, è parola di consegna. Tu ti affidi. Nelle tue mani consegno il mio spirito, dici. Metti nelle mani del Padre il tuo spirito, quel tuo spirito, quella tua forza interiore che ti ha condotto a compiere fino in fondo il cammino dell'amore. Ora lo rimetti al Padre, lo consegni a Lui, fonte di ogni amore. Mi fa bene, ci fa bene contemplarti in questa tua consegna di te al Padre. Anche noi, tuoi amici, tuoi fratelli più piccoli, abbiamo ricevuto una vita e abbiamo uno spirito da consegnare al datore di ogni vita, a colui che ci ha dato la vita. Ci fa bene pensare che nell'ora della nostra consegna finale tu ci prenderai per mano e ci incoraggerai a dire insieme a te: Padre, nelle tue mani consegno il mio spirito. Accompagnati e sostenuti da te, ogni nostro passo ci è un po' più facile. Ecco, cari amici, siamo arrivati alla fine della settimana santa, al sabato santo. In questi ultimi giorni, giovedì, venerdì e oggi, sabato, abbiamo voluto ascoltare e commentare le 7 parole di Gesù in croce. Parole stupende, rivolte al Padre, la prima, l'ultima e nel mezzo la quarta, e rivolte a chi è attorno a lui, le altre, quelle di mezzo. Bene, vogliamo in questo nostro ultimo incontro ridare a tutti e cordialmente la benedizione che ci ha accompagnato in tutti questi giorni di Quaresima. Vorrei veramente che usassimo questa benedizione l'uno con l'altro, l'uno per l'altro. Il Signore sia sopra di te per proteggerti, davanti a te per guidarti, dietro di te per custodirti, accanto a te per accompagnarti e dentro di te per benedirti. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. E a voi tutti, amici, che avete accompagnato questo servizio di commento del Vangelo durante tutti i giorni della Quaresima, il mio più cordiale augurio di una buona Pasqua, una Pasqua di resurrezione.